vivo. Il sollievo mio rispetto affidare la direzione dei suoi affari al genero. Avete notato che qui alla festa ci sta pure il cugino di Isabella? Piero? Un buon a niente! Per me non dovevano nemmeno invitarlo. Ma che ci volete fare? In tutte le famiglie c'è sempre un poeta, un ribelle o un eccentrico. Ah, e se non erro, Piero era innamorato della cugina. Ma quando mai, sciocchezze di ragazzi! Un esaltato, un parente povero! Cuginello invece è ricco e sa quello che vuole. A proposito, che ve ne pare di Pulcinella? Non si può certo dire un bell'uomo. Ma Cerin, un uomo la bellezza non conta. Quello che conta è una maschera virile, da conquistatore. Ah, nel suo caso da avventuriero, direi. E poi c'è troppo oro sul suo vestito. Per un banchiere, bellezza mia, è un segno di riferimento. E che ne dite della fiancée? La piccola Isabella? È bellella, ma non mi sembra la moglie adatta per un uomo come Pulcinella. Ah, su questo punto siamo d'accordo. Perché affidare un ninnolo di porcellana a un elefante? Io non credo che l'elefante sarà abbastanza vicino alla porcellana per poterla infrangere. Ma adesso andiamo a versarci qualcosa da bere. I nostri bicchieri sono vuoti. Oh, volentieri. D'altronde siamo venuti qui per questo. Isabella! Shh, non parlare a voce alta, potrebbero udirci! Siamo soli nel parco, nessuno verrà qui! Volevi parlarmi, Pierrot? Isabella, sei venuta, grazie! Non vorrei che la mia assenza dalla festa fosse notata, posso trattenermi appena un istante con te! Non ti chiedo di più, non ho il diritto di chiederti di più! Un ultimo saluto, mio dolce Pierrot. Ti amo, Isabella. È nella tradizione. Sono tua cugina. Vedrai che tra qualche mese o qualche settimana mi avrai completamente dimenticata. È perfettamente normale. Sì. Io prendo tutto al tragico. Sono un sentimentale. Oh, Pierrot, mio dolce Pierrot, noi ci conosciamo dall'infanzia. Io ti voglio bene come d'un fratello. Ho come una piccola musica nella testa. Una sacra piccola musica ostinata contro la quale ognuno si è accanito. Mio padre, anzitutto, che mi considerava un mostro. Poi i miei maestri di scuola, poi i superiori in caserma, poi i miei capufficio. Poi che non potevo diventare che un povero impiegato municipale. Ma la piccola musica cantava sempre, a dispetto di tutti. Ricordo quando mi dicesti che io sola avrei potuto scoprire il segreto che la trasformasse in una grande sinfonia. Che immaginazione! Ma è venuto Pulcinella. E questa volta quella piccola musica è stata uccisa definitivamente. Ecco, addio Isabella. Addio? Oh, e perché? Isabella della mia infanzia, Isabella beffarda e carezzevole, non c'è più. Non mi resta che dire addio al suo fantasma leggero che si risolve fra questi alberi. Addio Isabella e buongiorno signora Pulcinella. Io non vi conosco e certamente non vi conoscerò mai. Ingrasserete, avrete i vostri giorni per i ricevimenti e io non vi farò l'affronto di parteciparvi. Credi di essere spiritoso, Pierrot? Quel Pulcinella, lo odio! Oh, Pierrot, controllati! Egli assomiglia a tutti gli uccisori della poesia che cantava in me. Egli assomiglia a mio padre, al mio maestro di scuola, al mio sergente, al mio capufficio. Esageri sempre! Lo ami? Rispondi.
Sai benissimo che nessuno mi ha imposto questo matrimonio. E lui ti ama. Ti ama come meriti. Sì, Pierrot. Che sappia renderti felice, allora. Ne sono sicura. Io, vedi, avrei saputo amarti veramente. Pierrot. Sono un buono a nulla. Ma in quanto ad amarti, oh, come t'avrei amata.